Tratto dal libro Un giorno per la memoria di Anna Copertino, l'estratto di un mio racconto a memoria di Valentina Terracciano, una bimba di soli 2 anni, morta per mano della camorra nel novembre del 2020. La domenica è un giorno di festa. Andiamo al negozio di zio Fausto, il fratello di papà. Andremo tutti insieme a casa per il pranzo di famiglia. I crisantemi sono colorati, pieni e orgogliosi. Mi chiedo perché fiori così belli debbano essere destinati solo ai morti. Rifletto sul destino delle cose e sorrido, pensando che se fossero nati nel Regno Unito sarebbero stati scelti per festeggiare una nascita. Avrebbero avuto tutt'altro destino. Una camelia è caduta da una pianta, è rosa il tuo colore preferito. Prendo la carta stagnola e ricopro lo stelo dopo aver aggiunto un po' di nebbiolina. Riesco a realizzare un piccolo bouquet. Lo regalo alla mia principessa. Lo mantieni felice con entrambe le mani. Lo annusi guidata dall'istinto. O forse lo hai visto fare ai grandi. Ti dico che sarà il tuo regalo per la nonna. E tu sorridi, la mia piccola sposa dai dentini di perla. La domenica è un giorno di festa. Le moto rombano. L'aria si sporca di piombo. La camelia piange sangue vivo. Mentre tu continui a sorridere. A sorridere per sempre. E vengo a cercarti, oltre il sangue che mi imbratta i piedi, oltre le urla che mi trafiggono, oltre le braccia che mi trascinano, oltre le sirene e il bianco che mi soffoca. E vengo a cercarti nel sonno dei sogni infiniti. Ho messo una lunga collana con il pendente che tintinna e un chiamangeli ti terrà compagnia. Ti tengo nel caldo del mio ventre, lì dentro sei al sicuro. Mi accarezzo la pancia e sento muoverti, sento il tuo cuore, boom, boom, boom. E vengo a cercarti ai giardini. L'altalena è il tuo gioco preferito. Ti spingo piano e tu gridi felice. C'è un palloncino sfuggito al venditore che sale verso le nuvole. Lo eri in corso, vuoi raggiungerlo arrampicandoti sulle dune erbose. Piangi perché è rimasto tutto solo nel cielo. Ne scegliamo un altro in un fascio multicolore di personaggi. Appena lo hai nelle mani, lo lasci andare. Corri, corri! La tua vocina incita la principessa Sissi a fare in fretta. E vengo a cercarti a scuola. Teste chine su grandi fogli imbrattati di colori. I tuoi compagni, Sara, Gianni, Luca, Emanuele, Anna. Sul tuo banco un cuore colorato di rosso e il tuo grembiule da lavoro. Lo prendo e lo infilo in borsa guardandomi intorno. La suora mi avvicina e mi prende per mano. La sua bocca si muove, ma io ho altro da pensare. Dove sei, Valentina? E vengo a cercarti sotto la pioggia. Trascino la gamba dolente lungo la strada statale. Le macchine sfrecciano schizzandomi d'acqua gelida. Sorrido incurante, sognando che la più grossa mi travolga cancellandomi, fermando il tremito che mi cammina dentro senza sosta. E vengo a cercarti in mezzo ai fiori morti, recisi come te, bimba mia. E vengo a cercarti in mezzo ai fiori di novembre. Crisantemi, ciclamini, eriche e camelie. Vengo a cercare il tuo profumo di talco che si nasconde e si mescola a quello ferroso del sangue. E vengo a cercarti nel silenzio infinito, nei viali alberati di pini dell'ultima casa. Ho scelto la foto più bella, la fisso per ore, aspettando che tu venga fuori da quella cornice argentata. Mi guardi in cerca di risposte che non so darti, mi sento impotente. Vorrei poterti dire che è tutto a posto, che ho risolto, che il nastro si sta riavvolgendo, ma non ci riesco, non è ancora tempo. E allora aspetto insieme a te tutto il tempo che ci vorrà. Resto qui e tengo tutto pulito, tolgo la polvere, spazzo, lucido gli ottoni e i marmi. Ho portato anche un deodorante per ambienti, perché Valentina mia deve stare fresca e profumata.